Il concerto dei Backroads, sabato 28 settembre, ha aperto l'edizione 2013 della Feste dei Santi Angeli Custodi a Badolato Marino. I presenti in Piazza Tropeano nel corso delle due serate hanno potuto degustare alcune specialità tipiche locali preparate dai membri del Comitato Festa. Da sempre la figura dell'angelo ha esercitato un grande fascino sull'uomo. Nel corso dei secoli si è tentato in vari modi di rispondere a diverse domande sulle origini, la volontà, i compiti degli angeli. Perché la devozione per questi esseri spirituali continua ancora oggi ad essere così significativa? Uai se non lo fosse. Se gli angeli li abbiamo, penso che dal nostro cuore dovrebbe uscire una parola semplice, la gratitudine al Signore. Perché la missione degli angeli è proprio quella di accompagnare ciascuno di noi lungo questo impervio cammino che la storia quotidianamente ci offre. Allora gli angeli, ecco qua, sono i nostri compagni di viaggio, ci accompagnano per mano, ci portano là dove qualche volta noi non vorremmo andare. Ma certamente è l'unica strada che bisogna percorrere perché essendo gli angeli missionari, possiamo dire, mandati dal Dio, se seguiamo Lui, noi arriviamo al centro della nostra fede che è Cristo Signore. Domenica 29 settembre, al termine della Santa Messa concelebrata dal parroco Don Salvatore Tropiano e dal vicario episcopale Don Gregorio Montillo, un corteo si è snodato lungo le principali vie della cittadina. I simulacri del bambino e del suo angelo custode sono stati accompagnati dalle note della banda musicale di Guardavalle e dai canti dei fedeli. I simulacri del bambino e dai canti dei fedeli. I simulacri del bambino e dai canri Cafoglio Montillo, un coraggio intermiume spremoto, un coraggio intermiume sp поверх dessin diSD-SSRI serve. Ho, solo una grappazione a tutti quellaазona Guardami, guardami tu, quando le viste mi copre il triste. Guardami, guardami tu, quando le viste mi copre il triste. I festeggiamenti in onore dei protettori si sono conclusi con il tradizionale spettacolo pirotecnico e il canta tu. Guardami, guardami tu, quando le viste mi copre il triste. Guardami, guardami tu, quando le viste mi copre il triste. Guardami, guardami tu, quando le viste mi copre il triste. Grazie a tutti.